10, convinti eh, 5, 4, 3, 2, 1, go, destra 3, in sinistra 4, chiude 2, lunghina, per destra 4, tieni tardi, 100, la casa addosso dritto, in destra 3, taglia tutto sporco, 100, sinistra 2, no, 50, destri, tornante sinistro, in destra 4, tieni, 50, sinistra 4 con il rail, sinistra 4, tieni bene, e poi albiri, tornante destro, 4, tieni bene, e poi albiri, tornante destro, 50, accelera, destra 5, per 50 destri, e all'arriva, sinistra 4, tieni, in destra 4, lunghina, in tornante sinistro, 4, lunghina, tornante sinistro, 50, accelera prima, destra 2 al rail, destra 2, in sinistra 4, in destra 4, tieni, lascia la marcia un po' più lunga, sinistra 3 taglia, 30, e poi, 3 taglia, poi, albiri, tornante destro, sinistra, destra 5, 50 misti, destra 4, meno dopo, Ghiani staccata, in sinistra 1, 4, meno dopo, Ghiani staccata, sinistra 1, destra 4, accelera, destra 4, con destra 1, sinistra 4, tieni bene, in destra 4, lunghina, chiude 3 taglia, chiude 3 taglia, in sinistra 1, sinistra 4, con 50 sinistri, in destra 1 e mezzo continua, con destra 4, lunghina, lascia la andare, in sinistra 4, 50, sinistra 4, si dici, convinta, dai, con 4, bene, 100, convinta, convinta, sinistra 4, in destra 3, apre, no, con destra 4, in sinistra, chiude 2, gira, chiude 2, gira, 50, destra 3, gancio, sporco, convinta, in sinistra 3, apre, in destra 4, lunghina, 50 mossi, destra 4, meno e poi salto in sinistra 1,5, con sinistra 4, con il cartello, sinistra 4, tieni bene, poi dosso dritto 100 mossi, e là in fondo, destra 4, chiude 1,5 ai pini, chiude 1,5 ai pini, in sinistra 4, tieni, in destra 5, 100 misti, sudosso, sinistra 4, corta, in subito, destra 4, meno, tieni, taglia, continua, per sinistra 1,5, con sinistra 4, destra 2, lunghina, sporca, gancio, con destra 4, tieni, gancio, continua, in sinistra 1,5, alla casa, destra 3, tieni costa, dosso dritto, 100, sono mossi, ma la macchina non si sposta, tranquilla, al muro, destra 3, lunghina, tieni bene, gancio a metà, è sporca, gancio a metà, per sinistra 4, e per sinistra 1, per, destra 3, tieni, taglia a metà, è sporca, 50, sinistra 3, vai, è una trema, vai, 50, là in fondo, destra 4, meno, chiude 1, taglia, chiude 1, taglia, in sinistra 4, lunghina, tieni, in destra 4, meno, tieni, taglia tutto, in sinistra 2, continua, tieni tardi, 2, continua, ma tieni tardi, in destra 4, tieni, con destra 4, 30, sinistra 3, tieni corta, 3, corta, in destra 2, taglia sporca, per sinistra 2, tieni tardi, in destra sinistra, per destra 4, tieni bene, gancio, per sinistra 4, meno, tieni, in destra 1,5, gancio, 4, meno, tieni, questa è destra 1,5, gancio, 50, sinistra 1,5, 100, destra 2, lunghina, chiude, taglia tutto, a metà, in sinistra 3, taglia, in attenzione destra 3, tieni bene, gancio, tieni bene, dipende, in sinistra 1, lunga, molta ghiaia, taglia tutto qui dentro, in ritarda, destra 3, tieni giù, occhio all'interno, con destra 4, continua, 50, tieni giù, sinistra 4, meno, con dosso dritto, sul ponte, poi sinistra 4, chiude 3, albiri, 4, chiude 3, albiri, in destra 4, tieni gancio, sporca, in taglia sinistra 4, tieni bene, destra 3, tieni bene, destra 3, ok.